Solo l'amare, solo il conoscere conta, non l'aver amato, non l'aver conosciuto. Dà angoscia il vivere d'un consumato amore, l'anima non cresce più. Ecco, nel calore incantato della notte che piena qua giù, tra le curve del fiume e le sopite visioni della città sparsa di luci, echeggia ancora di mille vite. Disamore, mistero e miseria dei sensi mi rendono nemiche le forme del mondo che fino a ieri erano la mia ragione di esistere. Annoiato, stanco, rincaso per neri piazzali di mercati, tristi strade intorno al porto fluviale, tra le baracche e magazzini misti agli ultimi prati, lì mortale al silenzio. Ma giù, a Viale Marconi, alla stazione di Trastevere, appare ancora dolce la sera. Ai loro rioni, alle loro borgate, tornano su motori leggeri in tuta coi calzoni di lavoro, ma spinti da un festivo ardore. I giovani coi compagni sui sellini, ridenti, sporchi. Gli ultimi avventori chiacchierano in piedi, con voci alte nella notte, qua e là, ai tavolini dei locali ancora lucenti e semivuoti. Stupenda e misera città, che mai insegnato ciò che allegri e feroci gli uomini imparano bambini. Le piccole cose in cui la grandezza della vita in pace si scopre, come andare duri e pronti nella ressa delle strade, rivolgersi ad un altro uomo senza tremare, non vergognarsi di guardare il denaro contato da pigre dita del fattorino che suda contro le facciate in corsa in un colore eterno d'estate. A difendermi, a offendere, ad avere il mondo davanti agli occhi e non soltanto in cuore. A capire che pochi conoscono le passioni in cui io sono vissuto, che non mi sono fraterni, eppure sono fratelli, proprio nell'avere passioni di uomini che allegri, inconsci, interi, vivono di esperienze ignote a me. Stupenda e misera città, che mai fatto fare esperienza di quella vita, fino a farmi scoprire ciò che in ognuno era il mondo. Una luna,
morente, nel silenzio, che di lei vive, sbianca, tra violenti ardori che miseramente sulla terra muta di vita, coi bei viali, le vecchie viuzze, senza dar luce abbagliano, e in tutto il mondo le riflette lassù un po' di calda nuvolaglia, e la notte più bella d'estate, tra steppe, in un odore di paglia, di vecchie stalle, di svuotate osterie, non dorme ancora. Gli angoli bui, le pareti placide, risuonano di incantati rumori. Uomini e ragazzi se ne tornano a casa, sotto festoni di luce ormai sole, verso i loro vicoli, che intasano buio e immondizia, con quel passo blando da cui più l'anima era invasa quando veramente amavo, quando veramente volevo capire. E come allora scompaiono cantando.